Allora, mi fermo un attimo per questione dello smontaggio di questo arco, questo che fa il giro della macchina, no? Il primo pezzo da togliere è questo qui, perché è l'unico che non ha nessuna vite. Questo in pratica si appoggia soltanto con i clip. Abbiamo 1, 2, 3, 4, 5 e 6 clip. Poi va bene, ci sono questi bordi che si incastrano qui, ci sono pure dall'altra parte che si incastrano qui, ok? Quindi il pezzo si leva senza problemi utilizzando un attrezzo di questo tipo. Dopodiché abbiamo viti che fissano la continuità di questo arco, quindi questo non uscirà mai, questo lo spezzate se cercate di tirarlo fuori in quel modo. Ci sono pure qua i clip di fissaggio, però questi clip finiscono con questa vite, quindi per forza si deve smontare prima questo pezzo. Dopodiché, smontando questa vite qua, questa qua per rilasciare questa, addirittura qui abbiamo questa che non solo fissa la carena questa posteriore, ma fissa anche questo pezzo interiore che adesso è libero. Ci ho tolto tutte le viti come vedete qua. Però poi guardando dentro si vede che prende pure questo. Eccolo là, quello in pratica corrisponde a questo qui, quindi anche per liberare questa carenatura qua c'è una vite, poi c'è un'altra qui di giuntura tra pezzo alto e pezzo basso, qui abbiamo un'altra, insomma dovete capire che questo è un pezzo della catena dove c'è il trucco di copertura, quindi nessun altro pezzo uscirà fuori prima di questo qui. Ok, andiamo avanti, adesso è più semplice. So I will do a little pit stop to explain that this piece right here is the first one you need to take out because it's the only one that it's fixed only with clips. It has 6 clips, 1, 2, 3, 4, 5 and 6. Then you have this little lips right here that go into their place right here into these holes, so it's all fixed with pressure, only with pressure, this piece right here. You will need a tool like this to take it out, but as you can see the rest they have screws that fix them to the chassis. So if you take out the clips on this one, it will end with this screw right here, and you will break it if you don't take out first this piece right here. As you can see right here we have another one. This one is from the upper side, then we have another one right here. It's the roof. This one is from the plastics that goes to the roof, and right here we have another one that it's not only holding into place this one right here, but also the piece inside right here. So right here I took out all the bolts, the screws, but this one won't come out because it has that screw right there. You can see it in this hole right here. Let's see if we can see it on the other side. Okay, I need some light in here. Okay. Well, I think you got the picture. It's right there inside on both sides.
on both sides, the left one and the right one. So take them off. You will need to open this one first, and then you can go on with this one with the clips right here. And as you can see, it will end with another screw, but this piece right here I already took off, so it's free. Now opening this, all you gotta do is pull it out, because there are only plastic clips holding this into place. So let's go further. Ok, tolto l'arco, come stavamo dicendo con il primo pezzo qua, partiamo da questo, poi andiamo a seguire tutti gli altri, arriviamo alla minigonna che ha una vite qua dentro. Io l'ho già tolta, sarebbe questa qua, sta qui dentro, e poi ce ne sono altre 4 sotto, sono tutte a torque, basta tirarlo fuori. Questa è la minigonna. Ok, I've already took off the circle of life of the Twizy, and that takes me to the skirt. I have right here the side skirt, the right one. You have a bolt right here that you have to take off. It's this one. I've already done that. You have other 4 bolts underneath. You have one here, other 2 in the middle. It ends with the 4th one. After that, all you have to do is pull it out. It's very easy. So the side skirt is off. Allora, appena tolta la minigonna laterale, vi troverete davanti 3 buloni, 1, 2, il terzo io lo devo ancora togliere, e se avete tolto già i paraurti posteriori, questo pezzo viene fuori, sarebbe questo pezzo qua, viene fuori senza problemi. Ci sono 2 linguette qui di fissaggio, ma sono ad incastro. Il gioco è fatto, andiamo avanti. So, after taking off the side skirt, you will right away see 3 bolts. One is over here, 2 and 3. Take them out. If you already took off the rear bumper, this piece right here comes out easily. So let's go further.